LILIA Lilia, Lilia, ti ricordi? E tu, LILIA, ti ricordi? Eppure oggi la luna è la stessa e le stelle sembrano uguali a quelle che vidi da piccolo. LILIA, questa notte le osservo e mi sembra di assistere a un circo in festa organizzato solo per me, come quando da piccolo mio padre mi trascinava a guardare il mare d'autunno. Anche la primavera è la stessa, la stessa di sempre e sembra che tutto sia apparecchiato per la vacanza che verrà. E tu, LILIA, Lilia, ti ricordi? Ma ci furono lune, ci furono stelle Ma ci furono lune, ci furono stelle, ci furono notti e primavere identiche, uguali a queste lune, stelle, notti e primavere che invece d'appezzarono la terra di rosso, di strilli e di tanta paura. Erano tanti e forse qualcuno di loro con il capo all'insù in quelle notti guardava le stelle e la luna. Uno sguardo d'angoscia e sconfitta dove il Dio sembrava intimorito di fronte alle grida della furia e alla razzia della saggenza un giorno qualunque, un giorno come quello di oggi fatto di luci, colori e rumori. Qualcuno saliva sopra i tetti a scrutare, oltre il filo spinato le code di stracci svuotati dai corpi dal banale fuoco e sbrindellati dallo stridore del ferro che stordisce e separa l'anima dalla carne bruciata dall'odio. Anime dissolte lasciate per strada come polvere che in silenzio nell'aria disperdevano il profumo delle vite che furono. Per loro nessuna luna nessuna stella in quelle notti in quelle notti occhi bassi e capochino qualcuno guardava qualcuno sapeva e taceva qualcuno adesso ricorda ancora oggi abbaiano i cani oltre il recinto li senti Lilia ringhiano oltre il muro che ci divide eppure stasera la luna è bella come non mai ringhiano e il rosso di fuoco dei loro occhi aspetta il suo turno pronto a sbranare quel che resta dei nostri giorni torneranno a inchinarsi le ali delle bandiere pronte a ricominciare domani la battaglia e tu Lilia le vedi le bandiere stanno oltre il filo spinato a brandelli strappate dall'indifferenza ho memoria di me dei miei silenzi delle mie paure della mia assenza per questo umile oggi abbasso gli occhi alla luna e alle stelle perché in questa notte d'aprile ho vergogna di me e ci furono e ci furono lune e ci furono stelle e ci furono stelle e ci furono colline tu non sai le colline dove si è sparso il sangue tutti quanti fuggimmo tutti quanti gettammo l'arma e il nome una donna ci guardava fuggire uno solo di noi si fermò a pugno chiuso vide il cielo vuoto chinò il capo e morì sotto il muro tacendo ora è un cencio di sangue e il suo nome una donna ci aspetta alle colline e tu Lilia Lilia ti ricordi e tu Lilia Lilia ricordami di ricordare e tu ricordami di ricordare e tu a resta il seito a resta a resta lì Mita un anno del resto andi Grazie.